Come le svelle noi, al porto il barnaiole, se non ci abbiamo Mi ha mangiato, mi ha cambiato, mi ha cambiato Questa è il mondo che è morti, e questa è la vostra tavola Ma qui si è riuscita, ma la stacciavo, e un po' ti scorderò Ovunque tu sarai, ovunque lo sarai, noi siamo figli delle stelle Figli della notte che ci dà intorno Ma siamo figli delle stelle, ci è un mondo che è un mondo Ma siamo figli delle stelle, ci è un mondo che è un mondo Ma siamo figli delle stelle, ci è un mondo che è un mondo Ma fatti le persone con dirci che, ora come sa, a prendere un caffè Gli insegnanti, infatti un po' di lì a fuoco Dici la verità, dai Tutta la verità Tutta Che si dice? In questi casi Sperate una cazzata qualunque Sperate una cazzata qualunque Io direi di andare Per la cazzata qualunque Se l'ho ritracciato male Biselli andiamo Visto? Che devo fare?